Alt, fermi tutti, scanzatevi, toglietevi di mezzo, fate largo, pista, arriva Arriva, dite voi? Ma che, ma che, piomba, ma per carità, si catapulta, voglio dire precipita Cioè, cioè, si scapicolla a tutta birra, o meglio a tutto whisky In faccia, l'asso della comicità Mamma mia Mamma mia Mammona Luide Funesto Arci irresistibile, super ultra spassosissimo, travolge tutto e tutti in una pazza corsa, in un vertiginoso, folle in seguimento, da Parigi alle Avra, a Londra, fino in Scozia Che cos'è questo? Oh, questo è la parigietta Sono ostriche in una zuppa di lalat Ma guarda un po', che bocchino Delicioso Eh sì, signori miei, Messie Boschier, lui cioè, faceva una vera vita da cane Per scoprire il grosso, il grosso complotto doveva combattere Appunto, combattere contro orde di capellonissimi E di mini mini connissime sul sentiero di guerra Ah, io volevo tutto apprendere su di vostra lingua Bisognerà distinguere, eh? Freni col pedale E fu così, che rocambole volissime volmente, il fenomeno della risata strappa cinghia Si tuffò in un mare di situazioni scavrosissime Sei stato a letto con la figlia di McFarrel Cosa? Dandone procura a Michonne Stai scherzando? A quel suino Io conosco, scello A quel lardo vescicato Dove vero? Devi confessare tutto a McFarrel Fare pubblicamente, implorare il suo perdono E se distruzzerà, io distruzzerò poi a mia volta Oh sì, bisognava andarci con estrema cautela Grande era il rischio Grande la FIFA Grandi le risate Grande le punesse Grande tutto in... Le grandi vacanze All'interno c'è una macchina Rondo infame All'interno c'è una macchina